L'ho visto dopo un anno, l'altra sera... Da quanto sei in Italia? Un anno. Come, ti piace stare qui? Sì, molto. Con te non si può parlare, pensa a sbraitare! Perché sono un urlo! Marco, ti accorgi che sto parlando? Sono un urlo, Marco, mi vedi? Ti faccio bene? Mi sembrava fosse... Sì, ma... Sola. Io non lo so perché faccio quello che faccio. La catene non ha, il cuore è uno zingaro e va, e va Finché troverà, il quadro di un verde che c'è Perché sei qui? Perché sei qui? Ti vorrei apparire, esistere per qualcuno Scusa. Scusa tu? E si fermerà Che colpa è mio Se il cuore è uno zingaro Che colpa è un po' E si fermerà Che colpa è un po'